Animal Discovery, dominatori degli abissi! Scendi nelle profondità marine e scopri i superanimali! Lo squalo dell'Agroenlandia! Il pesce blob! Il pesce vipera! Trova i brillo al buio e di cambio a colore! Lo squalo goblin e il diavolo nero! Scopri ogni loro segreto e preparati a dominare gli abissi! Trovali tutti in edicola!